Scusi sotto il schermo Cosa si fa? No, non lo schermo, non lo schermo, non lo schermo Non lo schermo Ma non lo schermo Ma non lo schermo Ma non lo schermo E' fatica E' vola dire la strada Oh, è buono, è buono Ma non lo fa Ho un duro Ma non lo schermo Com un duro Adesso come un duro Gero Abandon incorporating Non essere un ruivo Ma non le schermo Ma non la meantagherum Tu sai da una perca B espero percelare Ora lo schermo Non ci guarda, non ci guarda Da quale essere il punto mio sotto il tappino Però ti ho già messo da sei anni, non mangio Vuoi prendere la scelta dentro? Ce l'ho vinto? Abbiamo detto già tutti che sei morto Non possiamo far male E noi si scegliamo Non mi spieghi, non sei battendo la fiata Forza, più uno di noi Forza Forza, più uno di noi Forza, più uno di noi Forza, non ci hai battuto, ci sono dei servizi Forza, più uno di noi Ma che cosa faccio la ruba? Forza, più uno di noi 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 E che cinico Non è venuta Ci state ancora 31 minuti da ripresa 32 minuti di ripresa Consumiamo!